Ragazzi siamo qui, si viaggia a una buona velocità Il vento si è alzato, Edoardo è in poppa, sì? No, è bolina, bolina Bolina Il vento viene da lì Sì, sei Stiamo viaggianto a una buona velocità, direi 10 nodi Sì, anche 7 8 Facciamo una piccola panoramica del lago di Como Siamo a barca inclinata Cazzo Torna, tieni un po' tu Ce l'hai? Come se fosse una GoPro Cazzo Questa è la nostra star Vietti Jack Ma c'è lo zoom su questo C'è lo zoom su questo Il secondo te sta un male Cazzo, occhiano per la cadere Se vuoi o chiudi No, no, sennò vai anche in piedi Che si vede in mezzo a me Ragazzi, scusate le poche parole Sì, ma qui stiamo lavorando sodo Per farla andare al massimo Questa è una piccola Prospettiva No, facciamo rivedere la girata E come è che dove cazzo la posiziona? No, no Stai, tienila in mano e stai qua dentro Ok Non ci mettiamo niente Vai No, sediti qua però Allora, fai la rossa come mia Ok Sì Quindi molla da una parte Cazzo la posiziona Tienila in mano e fai solo Ok Vai Ok Sì 3 2 1 Ok Benissimo Ci siamo, cazzo, ci siamo E eccoci dall'altro lato Eccoci dall'altro lato del laghello Ancora pronti per una buona esplorazione Un saluto speciale a Tom Che godrebbe molto stare qua al posto mio però È a Roma Un saluto direttamente verso Roma Qui c'è un po' di guida La vista è spettacolare direi Anche se sia un po' annuvolato Passo il testimone al pazzo Qui ci si diverte Abbiamo fatto benissimo a restare fino adesso Saranno le tre ormai Il sole se ne è un po' andato Però prima c'era tantissimo sole E pochissimo vento Quindi siamo rimasti Ad aspettare Il vento E finalmente ce n'è un po' Stiamo andando di bolino Aspetta che guardo bene i filetti Che se no Qua Tom mi riprende E ok Io direi adesso di poggiare Lascare E tornare un po' verso il circolo Cosa dici? Che ore sono? Eh intanto torniamo come andatura Perché ci stiamo spostando un po' troppo Siamo a casino adesso Allora vieni qua Siediti qua Prendi la scotta blu La togli dallo strozzatore così E la molli Aspetta aspetta non troppo Ok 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 perfetto Così intanto andiamo verso di là Se voglio anche chiudere Eh vabbè possiamo chiudere Adesso ci facciamo un altro diretto Avete capito che siamo andati in barca Esatto Un saluto a tutti da Dalle fogne Dal marcello dell'aria Ma Non mi hai visto Dalla Lombardie Allora c'è un fiume che arriva Sì sì ci sono scarichi Comunque brutte cose Ciao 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 bello